Ben ritrovati con il tempo di un caffè. In questa puntata parliamo del legame tra caffè, malocchio e smorfia napoletana. Non è vero, ma ci credo. Questa famosissima frase pronunciata dal grande Edoardo De Filippo più di tutte spiega il rapporto che lega il napoletano con la superstizione. Infatti il popolo di Napoli è un popolo allegro, felice, spensierato, ma al tempo stesso ha un profondo rispetto per tutto ciò che può avere un influsso negativo o positivo sulle cose e sulle persone. Vedi, qui c'è la smorfia, qui c'ho il ciclario, c'è carta, calamai e penna, qui c'è il mano Il caffè, sin dai tempi del Regno di Napoli, è sempre stato legato alla superstizione e al malocchio. Infatti, verso la fine Settecento ci fu un personaggio, Nicola Valletta, che oltre a essere un professore di diritto era anche il massimo esperto di iettatura del Regno di Napoli. Lui scrisse un'opera, Il caffè, era una poesia dove parlava appunto bene della bevanda del caffè, e se lo diceva Nicola Valletta, massimo esperto di iettatura, che il caffè faceva bene e portava bene, i napoletani non potevano fare altro che berlo. Nella smorfia napoletana si parla del caffè, vediamo quali sono i significati ed i numeri associati. Non tutti sanno che il caffè non fa sempre 42, infatti in base ai sogni del giocatore cambia il numero da giocare. Sognare di bere un caffè fa 90, offrirlo fa 35, prepararlo fa 52, macinarlo fa 13, venderlo o acquistarlo fa 79. Tostarlo fa 84 ed infine essere in un caffè fa 68. La smorfia, dove sta la smorfia? Sta là. La smorfia. Scrivi. Scrivi. Graziato, scrivi. Dai. C'è bisogno di una smorfia. Padella. Quanto? Padella 66. Spazzola. Dunque, spazzola con i peli. Spazzola 30. Spazzola 30. Caffettiera 61. Battipaglia. Battipanno, battipaglia. Quelli che si battono i vestiti. Come parla male, tu sei ignorante. Lascia fa, scrivi. 7. Hai scritto? 7, Vabbè. 66, 30, 61 e 7. Ma come contrastare il malocchio? Vediamo qual è l'usanza dei gestori dei bar. Il malocchio è contrastato dai gestori e dai baristi con un piccolo accorgimento: è usanza salutare la bella ambriana, cioè lo spirito benigno che protegge il locale quando la mattina si apre l'attività. Guai a non farlo. Buongiorno, bella ambriana. Nei bar e nelle caffetterie napoletane non possono mai mancare ferri di cavallo e corni rossi, che noi a Napoli chiamiamo un cornicel. Infatti il cornicel è il regalo migliore che potete fare a un vostro amico napoletano.